Del re le insegne appaiono, mistero e croce splendono, il creator degli uomini è appeso al patibolo. I chiodi orrendi straziano, le mani e i piedi infiggono, simbola qui la vittima perché ci vuol redimere. Trafitto e dalla lancia, spietata nel suo taglio, il sangue e l'acqua sgorgano, le nostre colpe lavano. Davvero qui si adempiono le profezie di Davide, dicendo agli uomini, dal legno Dio domina. Sei degno e bello albero, regale sangue incorpora, eletto sei a reggere le membra al tuo stipite. A te è appeso, stabile, del mondo il rimedio, il corpo è qual bilancia, la preda toglie agli inferi. Ti ero mi sei effluvio, il nettare tu superi, tu doni frutti fertili ed il trionfo celebri. O ara salve vittima, dal tuo soffrir la gloria, morendo lui al vespero, il mondo fa rivivere. Speranza sei tu unica, nell'ora che egli spasima, ai buoni aggiungi grazia, ai rei cancella i crimini. Te sommo trino e unico, esaltino gli spiriti, con la tua croce salvaci, con essa ancora preservaci. Grazie. Grazie.